Intitolare lo stadio olimpico a Paolo Rossi? Un ordine del giorno approvato alla Camera dei Deputati con 387 voti a favore per intitolare al campione lo stadio della capitale. Ad un anno dalla morte di Pablito e proprio dalla città adottiva, dalla Vicenza in cui esplose il suo talento, coronando l'attaccante eroe dei mondiali 82 che arriva la proposta. L'Aula di Montecitorio è stato approvato pressoché all'unanimità un ordine del giorno, a mia prima firma ma condiviso anche da tutti i parlamentari vicentini, con cui si impegna il governo a valutare l'opportunità di intitolare lo Stadio Olimpico di Roma a Paolo Rossi. Ora, dopo questa chiara espressione della volontà popolare, la burocrazia romana, il CONI e la società Sport e Salute, proprietaria dell'impianto, non hanno più alibi. Ad esprimere tutta la commozione del caso Federica Cappelletti, la vedova del campione, che si augura possa davvero iniziare un percorso per portare l'intitolazione dello stadio al Pablito nazionale. Mi fa piacere, dice, che anche la politica si stia muovendo. Paolo è stato capace di unire 40 anni fa tutta la nazione, lo sta facendo ancora adesso, che non c'è più. Al calcio ha dato molto, conclude, quindi si tratta di un riconoscimento meritato. Riconoscimento che i vicentini abbracciano. Paolo Rossi è stato un emblema per la città di Vicenza e per la squadra, quindi anche per la nazionale. Tra l'altro ha aiutato molto a vincere i mondiali dell'82, quindi sicuramente sì. Io sono arrivato qui nel 78, ho visto tutte le partite di Paolo quando è arrivato secondo il Real Vicenza, quindi io penso che sia un'ottima idea. Paolo Rossi era un bravo calciatore. Dopo di ciò. E secondo lei andrebbe intitolato lo Stadio Olimpico a lui? No, sì. Ora la palla passa agli appassionati, con l'augurio di trovare una mediazione con le tifoserie della capitale.